Quarto posto, Anna-Lisa, nooo, malica tutta la vita La musica italiana muore oggi, 14 febbraio 2015 E' fatto apposta per l'Eurovision, dai palesi E' tutto un gonblan Io comunque l'ho dicendo due giorni E' solo che pensavo quanto è inutile farle ficare Credere di stare bene quando l'inverno è freddo Ciao! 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 Ciao!